Dingo, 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 interveggio da Varese ha segnato un pozzico. Dingo, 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 interveggio da Varese ha segnato un pozzico. Dingo, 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 interveggio da Varese ha segnato un pozzico. Ragazzi, uno degli ultimi peli centroavanti nella Sandoia, cazzo. Un applauso a Nicola Pozzi. Vai Dingo! C'è sempre un amore di tornare a mezzo a voi. Siete qualcosa di unico. Quando mi vengono in mente un po' i ricordi, follia. Quindi vi ringrazio come sempre e ci tenevo a mandare un bacio alla sua vecchia perché non sono potuto essere presente a Coderani. E basta. Grazie come sempre e ci sono più. Dingo, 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 interveggio da Varese ha segnato un pozzico. Dingo, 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 interveggio da Varese ha segnato un pozzico. E per il prossimo anno forza a Sandoia, mettiti a segnare. La Senea non lo so non più spettare. Forza a Sandoia, forza a Cilina, da questa bella di categoria. Forza a Sandoia, puoi dire a segnare. La Senea non lo so non più spettare. Forza a Cilina, forza a Cilina, da questa bella di categoria. Un applauso! Un applauso di noi! Nicola, uno di noi! Uno di noi! Nicola, uno di noi! Uno di noi! Nicola, uno di noi! Uno di noi! Dai, andiamo avanti! Ragazzi, allora, intanto una premessa, no? Quest'oggi mi ha presentato...